C'è di me brutto strozzo Ora basta con i giochetti Chi ti manda? Fottiti! Ok, basta Vuoi sapere chi mi manda? È Cobin, Andre Cobin Gestisce droga, armi Tutto quello che gli chiedono Lui lo procura Non mi basta Perché Cobin mi vuole molto? È un'esperienza, lo giuro Guidava l'auto che ha investito tua figlia Se vantava, sai Ha saputo che stavi arrivando e mi ha ingaggiato Per ucciderti Prima che tu uccidessi lui Allora dovresti rimborsarla Dove posso trovarla? Merda! In città Il vecchio museo in King George Street Adesso è suo Ci sono guardie davanti e sui lati Non dirgli che te l'ho detto io Non ti preoccupare Non gli dirò proprio niente Non ti preoccupare Non ti preoccupare Non ti preoccupare Non ti preoccupare